Partiamo con la riete. Se vi sentite agitati, calmatevi. Vi ci vuole un'analisi razionale della situazione che vi permetta di accettare nel modo migliore le novità. Prendetevi la responsabilità di agire. Toro, sbrigate le incombenze in un lampo. Siete concreti, preparati, riusciti anche a dirigere le attività senza prevaricare. Una cena improvvisata avrà successo con gli amici. Gemelli, trovate difficoltà a organizzarvi. Per fortuna qualcuno vi dà generosamente una mano, togliendovi dallo stallo. A dispetto delle vostre fosche previsioni, di fronte a un problema riceverete dagli altri appoggi e comprensione. Cancro, meglio di così non potrebbe andare. Le stelle vi offrono un punto di vista differente. Una relazione può nascere e farsi fin da subito coinvolgente. Leone, avrete degli spunti per riflettere su quanto in passato avete regalato senza tenere niente per voi. Non è egoismo, ma sopravvivenza. Alcuni malesseri sono soprattutto di carattere psicosomatico. Cominciate a pensare diversamente. Vergine, in questa giornata avete i numeri per vincere qualunque scommessa. Anche il traguardo più ambito sembra portata di mano. Afferratelo, quello spirito d'iniziativa che a volte vi manca. Bilancia, se il vostro stato d'animo è fluttuante, sarete tentati di attribuire agli altri le responsabilità di ciò che non va. Andateci piano se non volete creare tensioni. Clima ballerino anche all'interno dei rapporti in famiglia. Scorpione, c'è una configurazione astrale ideale per guadagnarvi la stima dei colleghi, anche per avanzare richieste o inoltrare proposte. Giornata è importante per i single. Sagittario, dovrete affronteggiare imprevisti o adattarvi a nuove esigenze pratiche e questo sarà uno sprone per essere più flessibili e creativi. Preparatevi anche a fare scelte accorte. Capricorno, risolverete molti problemi. Complice un ambiente disponibile, portare a termine gli impegni non è un sogno ma la realtà quindi. In arrivo anche un invito o una proposta capace di riconciliarvi con il mondo. Acquario, c'è una matassa da sbrogliare più che altro con voi stessi ma non temete, una voce interiore vi guiderà. Non è facile cambiare le cose ma provare si può. Pesci, impossibile non arrendersi dolcemente all'amore quando tutto congiura per farvi perdere la testa. L'esperienza del passato diventa una risorsa. Il morale è alto e leggero.